Faria cantata da Mirna Doris per la squadra del sole contro O Soldato Innamorato cantata da Gianni Nazzaro per la squadra del mare. Allora cominciamo con la prima canzone. E che canzone? Ecco, Guapparia, una canzone di Bovio Falvo, è stata lanciata nel 1914. Ecco, questo brano appartiene al tipico genere della giacca. Sì, canzone, ecco, di giacca. Di giacca. Tu sai che a Napoli quando ti presenti con la giacca o con il mantello già hai conquistato il pubblico, no? Eh sì, perché ti aiuta a caratterizzare il personaggio, ecco, no? Appunto. Magari arrivi vestito elegante, invece ti togli la giacca quella e ti metti un mantello e diventa subito zappatore, per dire. Ecco, allora questa canzone è di Bovio Falvo. Guapparia e verrà interpretata da una signora che stasera ci mette in condizioni di rendere Viva Napoli una trasmissione di smoking, no, di giacca. Di giacca sono quelle di Celentano, un po' informali, di gilet sono quelle di Fazio. Stasera Viva Napoli come Sanremo e i Telegatti diventa una trasmissione di smoking, perché la signora della canzone napoletana Mirna Doris la interpreta vestita da uomo e alla maniera delle serenate napoletane, dei concertini. Mo speriamo che si dica così. Mirna Doris! Mirna Doris, eccola qua!
Guapparia, l'interpretazione di Mirna Doris. Noto con piacere che i signori uomini applaudono, siete dei gentiluomini. Molto cavalieri, sì. Troppo brava, ma questa vi darà qualche bottarella, qui in questo spettacolo, Bravissima, Vabbè. Bravissima, bravissima, un temperamento, ci vuole coraggio a cantare una canzone da uomo. Sì, certo. Con questa bravissima. Grintaccia proprio fantastica. Senti, ma sai che sono molto belle le donne che cantano stasera? Hai tutte visto? Belle, tutte eleganti e tutte con una voce da... Sì, direi veramente. Veramente vocalmente... Tutte non brave. So come si metterà la faccenda. Adesso per la squadra del mare ho surdato innamorato. Bellissimo. Di Califano Cani.